Un vento fortissimo ha sferzato Padova e tutta la provincia. Le raffiche violente hanno provocato alcuni danni, grossi rami e piante cadute, ma anche un blackout che ha interessato i comuni di Selvazzano, Albignasego e Galzignano Terme, dove si sono registrate momentanee interruzioni di elettricità. A Padova grossi rami sono caduti su Corso Milano, invadendo la strada, in piazza Capitagnato, in via Manzoni e via Gattamelata. Chiusi per sicurezza i giardini dell'Arena, decine gli interventi dei vigili del fuoco per rimuovere gli arbusti caduti sia nella bassa che nell'alta padovana.